Di me la verità se ti fa stare peggio Mentire se alla fine poi non hai coraggio A farlo fino in fondo Che senso ha Continuare a difendere le cause perse Far finta che le cose siano come sempre Quando è cambiato tutto Ed il sole batte forte sopra i tetti in piena estate Ma si sente che hai l'inverno nella voce E lo sai che delle volte non va come deve andare Ma d'altronde è così che vanno le cose Che puoi restare qua Che differenza fa? E me ne vado con la giacca sulla spalla Giro l'angolo in un attimo E già l'alba non è nulla di che Se non so nulla di te E me ne vado con la giacca sulla spalla Lascio indietro di vie punti di domanda E ci sta un silenzio che Sembra che parli per te Forse non c'è nessun forse E nemmeno una ragione A volte basta tirare un filo per disfare l'intero aglione Ma passerà come una stazione Un raffreddore di stagione Uno spazio d'umore Come tutto per forza di cose E me ne vado con la giacca sulla spalla Giro l'angolo in un attimo E già l'alba non è nulla di che Se non so nulla di te E me ne vado con la giacca sulla spalla Lascio indietro dubbi e punti di domanda E ci sta un silenzio che Sembra che parli per te E questa era Che senso ha di Franco 126 E niente No questa è una nota di amarezza Era Franco 126 Sì era No perché Nonostante facciamo radio da ottobre Io continuo a sbagliare E a invertire Il nome della canzone con l'autore No era Franco 126 Di che senso ha Giustamente Vabbè E è successo una cosa del genere Più volte Detto questo appunto Vi volevamo salutare E vogliamo appunto essere No che volevamo essere Vabbè Vabbè Volevamo ringraziare La voce di Benedetta Che ci ha tornata dopo tanto tempo Che ci ha Rallegrato gli animi E Naturalmente Beh ciao a tutti Autoringracio Ci mancava Ci salutiamo Benni E vabbè ti saluto io Così non vi dovete saltare da soli Ciao Nema Ciao Paolina Ciao Nick Ciao a tutti Ciao a questo buon allenamento Ciao Paola Ciao Paola Ciao Paola Ciao E alla prossima Enjoy Montale Il programma di Radio Montale Grazie a tutti